no dove andiamo ma dico come fai a prendere il bono specialista il bono specialista come fai a prenderlo deve fare l'issere o trovarlo nel bunker dove andiamo andiamo a mezzarì andiamo a mezzarì ah scendiamo qua vado lassù elimina intersecchi di area operativa ma in che senso thunder va a fumarsi una sigaretta e poi è qua con noi? se l'hai fumata non te l'ho dio ti ho pane perchè non parla thunder? perchè c'ho il microfono mutato ah te la sei fumata a pipa è il vento meglio i drum e drum e drum dipende dipende da altri voti di drum non dipende come la rolli no dipende anche dal tipo di da poco che vuoi esatto qualcuno può usare questa roba? vai prende l'equipaggiamento vai prende l'equipaggiamento la piastre veramente dovevo prendo vicky piastre mi ce l'abbiamo anche io non ne ho prendo 3 stock di piastre no? 2 e 3 no step thunder c'è le piastre? no adesso si vai butta butta se c'è i piastre butta la si mo le ho trovato mo le ho trovato no io l'ho lasciato a terra qua l'ho lasciato 3 stock anche le ho prese le ho prese andiamo a prendere qualche taglia o qualcosa sopra non è lootato messo qualcuno andiamo a prendere la bandiera posso prendere la bandiera dai ma prendiamo la bandiera sotto ma questa ce la dai in culo stai perdendo terreno stai perdendo terreno stai perdendo Ehm, ce l'ha data in culo. Vabbè, hanno preso un apprevisionamento alla mia sinistra. Sì, sinistra. UAP nemico in volo! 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 Tu dici che erano al Gula e al Bungar? Sì. No, sulla sinistra. Ok, cazzo. Per sbaglio? Sì. Sì. Poi torniamo a military e a fare altre bandiere. Quando puoi, Gini, quando puoi! Sì. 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 E' un bombardo, eh? Stacca grappolo. Andiamoci a prendere sta bandiera. No, bah... Andiamo andiamo, andiamo. Siamo in safe, perciò. Possiamo farlo Più che altro dobbiamo prendere Dove gli UAB Guardano alla nostra destra C'è una corona qua Stia rapprendendo l'elicottero Una finta corona Sta andando Sta viaggiando forte Prendiamo l'elicottero L'hanno preso un'acqua No, no, che ho l'elicottero Lascialo stare l'elicottero Siamo in safe Ha rianimato Dove? Qua Venditore qui Qua che cosa Obiettivo aggiornato Restate in sicurezza a quella posizione Nemico in discesa Sì, sì Dove, pinga? Aspetta Non lo vedo Morto Dove? Dove? Vado a prendere un nuovo avvio Figlio di puttana Un FR Un FR in gamba aperta Ma lo vedete Qui Io vado di là Ma io sto prendendo la bandiera Vado a aiutare Ehm Ehm Qua rimane andato Ti avendo un colpo Mi ha messo a segno Sto figlio di bocca Bocchi La bocchinazza di tua madre E so colonna Chi è? Bombard Informazioni tattiche ottenute Dove l'avete? L'avete presa la bandiera alla fine? Sì L'avete pure fatto Sì Certo Cassi d'arrivo Zona sicure di rinforzare Minchia vango me ne si accorta Vado a prendere la proveggianamento Puleo Sì, anche io Io c'è un bombardico E' un attacco a grappolo E' un attacco a grappolo pure io E vado a comprare un mobile Io non so cosa prendere E' invece da risolvere Se mi davate i soldi Prendevo un triplo Ne prendevo Ne prendevo uno Cosa vi serve? Cosa vi serve? Anzi prendo il kit A me niente A me niente Io c'ho fantasma Beh, avete un pompa Avete un pompa? Io c'ho ce l'ho Death hunter? Sì, ce l'ho Hai prendo il sicchino Che i soldi Io ho preso il kit E io c'ho il bombardamento Ci voleva che Leo ti dava i soldi Leo ti dava i soldi E tiravi un WV Con diecimila Con diecimila puoi prenderne due Di WV Eh, uno tirarlo e l'altro tenerselo Eh, dai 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 i soldi Dai i soldi lo possiamo fà dai Ma ne prendo uno e E lo tiri E poi se lo comprando un altro Ti hai il bombardamento Leo Eh, lo tengo io Dai, io sono libero Dai, i soldi Per che cosa? Per l'Uav Lo porto io No Porco zio maledetto Ok Andiamo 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 Non possiamo stare qui Tutti alla zona sicura Guarda con il bombatto A sinistra Tutti con il bombatto Bunker aperto Sì, ma se ne saranno andati Non c'è andare proprio Io prendo un'altra bandiera qua Sono quelli che hanno fatto il triple WV Io prendo un'altra bandiera Quando? A 600 metri È troppo lontano Dobbiamo crossà, raga Dove cazzo volete crossà? In mezzo alla zona Eh, ma qua Dove credi che non troviamo nessuno Appunto me ne volevo andare subito da qua Con il quad Lo vedo sparare davanti Dove Leo? Qua In movimento Annullare No, ce la andiamo con il quad Andiamo con la bandiera Che non la prendiamo E dove ce la? No, no, niente bandiera Ma ce ne dobbiamo andare in safe Leo Eh, la bandiera è in safe Dai, andiamo Dai, veloce, Leo Leo Mannaggia la miseria Arriva qua Ma io vado alla bandiera Ma che bandiera? C'è gente là Ma intanto crossiamo No, no, non c'è gente là Vabbè, io non vengo alla bandiera Vabbè, muori, eh Non c'è nessuno qua Almeno era per crossare Almeno siamo là Obiettivo aggiornato Mettete in sicurezza quella posizione Ho sentito sparare, no? Andiamo a prendere sta bandiera Eh, ma lì sicuro che c'è gente Speriamo di no E' paura da sopra la montagna O da torre dei, delle vergine No, non c'è nessuno da Tu dici? Sai cecchino Leo? Sì Eh, occhio da polizia Uso la B4 Eh, ma se è un fantasma Pattuglamento UAV iniziato Pattuglamento UAV iniziato Pattuglamento UAV iniziato Su, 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 su storage si chiude Sì, ho prendo un altro UAV Tenete i soldi C'è un'altra bandiera No, basta bandiera Ma sì, vai Eh, aspetta Devi prendere tanto Prendelo, prendelo tu Il UAV, lo lasciato a terra Sto prendo io, dai Mettiamo la cella sulla montagna No, qua, qua, qua sotto Qua sotto, raga La bandiera? No, non sparate, non sparate Dai, busciamo, busciamo No, aspetta, non lo uccidere, Leo Non lo uccido Eh, qua Gli ho tirato il bombardamento Due morti E' lì, è lì, è lì Scende? Eh, mezzo al strato Traccato? Avete del gas, sì, in arrivo L'ho ucciso? Siete partiti, in ci sette In condizione aerea E' morto, Leo? Siete partiti, ho confermato Ma tu gli avete un UAV E' morto, sì o no? No Dov'è? È morto È morto Bombardamento Abbiamo visto se avevano soldi Non c'avano un cazzo Che cazzo avete qua? Un altro bandiera Beh Facciamo un bombardamento Siamo qua Comprate un altro UAV, Leo Comprate un altro UAV, dai Lo porto io Eh Dai, no Lascia i soldi Se mi lascia i soldi, Leo, magari Eh, allora, è qua, è qua Ah, è qua Magari, datemi i soldi Uno lo butto E l'altro me lo tengo, dai Io te lo, ah, altri soldi Ah, è vero Perché abbiamo fatto Ok, perfetto Andiamo, dai Allora, avete, avete lootato tutto È loro Io ho lootato Dove ce l'abbiamo? Montagna o No, no, montagna no Montagna, sì o no? No, no Eh, si chiudeva Oh, qua, qua Sta volando, forse, no? Per fare rifornimento Eh, non puoi essere Sta volando, raga Dove? Dove cazzo è finito? No, volava, raga Andiamo qua Il movimento No, andiamo Vabbè che si chiude In mezzo a storage A campaperto Siamo in safe Aspettiamo un attimo Facciamo muovere la gente Su autostrada No, veniti giù Entriamo Entriamo da sta porta No, non ci voglio andare In aeroporto Non ci voglio andare Perché è troppo Confusionario Stiamo entrando Troppo nella safe Saremo al centro Ci scasserà nel culo Guarda questi Già si sono Si sono posizionati C'è una corona qua Sparano? Da dove? Non l'ho capito Una macchina Davanti a noi Da sotto Ragazzi in arrivo Alla nuova zona sicura Raga Pucciamolo questo Dai C'è una porta Sulla sinistra Mi è sceso qua Sì, è sotto Erano Ma sta andando in safe sto pazzo Stanno shop, stanno shop Stanno ritornando Stanno ritornando raga Raga qua, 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 qua c'è gente Dove? Non sentite che accorre Oddio c'è tutto un team Era italiano, ha detto c'è tutto un team Sopra di noi Sopra, sopra di noi Sopra Ce la facciamo a prendere No, questo è proprio sopra Vieni Leo Occhio se questo scende Mentre che Che ti ha detto Leo? Ehi, parla su Terrone Parla su Terrone Dove vai Leo? Saliamo, saliamo di nuovo Saliamo di nuovo raga Sto arrivando Porca boia, guarda dove mi tocca passare La corona ecco Lei ha arrestato la corona Porca dio Noi compagni Spunteranno qua sopra di noi Dove andiamo? Su adesso Io Io vorrei andare sulla sinistra Io aspetterei un po' Aspettiamo Però prendere sta taglia raga No Dove cazzo la toglie? Oh qua sopra Qua sopra Venite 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 da me Oh Leo Qua qua da me Parcheggio? Sì Aspetta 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 non vai dare Perché Siamo lontani Sopra te Sì Oh cecchino Hai sparato tu In gattetta non vai dare Porca dio Maledetto Io non ho Siamo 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 Prendiamo UAB Prendi la corona La taglia Prendi Prendi una Io non so che manco ce l'ho Porca dio Oh che cazzo Non lo so Non lo so Ho preso una clima Compro altre piastre Compro un UAB E buttalo subito Leo Eh io non lo so Io qua Vi posso lasciare i soldi Leo ce l'hai i soldi Dai Eh Butti l'UAB E qua ci sono soldi Eh ma Ci compri le piastre Eh ma Mo so cazzi Dobbiamo Grossor Da sotto Possiamo All'approvvigionamento Raga ce n'è uno Me ne dava uno No Andato via No Cecchino Andiamo da destra Andiamo da destra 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 Ragazzi in avvicinamento Che raga non ho piastre Eh le potevi comprare Cazzo Allo shop Abbiamo fantasma Oh Me ne ho sparato Da dove? Però non me ne ho Eh non lo so Ah li ho visti Eh Sono ferito Da dove? In direzione Che direzione Ah Vieni Casa bianca Casa bianca Non muoviti Ressolo C'è due piastre Aspetta Prendi le piastre Vattene via Non lo fai dare Vieni qua Venite da me Sì andiamo Ti lascio un'altra piastre C'è che non vuole un pirlone Non gozomare piastre a cazzo Perché io manco Si sparano davanti E io ho la cassa piastre Da poi se ci serve Ah ce l'hai Sto arrivando là Sì Eh che ho Dire il muro Dire il muro di sinistra Hanno rianimato Allo shop qua davanti Si fightano Cazzi in movimento Nuova zona sicura Intimicuata Daccio dove sei? Sei da solo Aspetta passiamo da Eh qua Passiamo da l'estra Da dove c'è Daccio Sì c'è uno qui da me Eh mi ha atterrato È di fronte a me Di fronte Dopo al muro Sta pushando Sta pushando raga Sono più di uno Mi sa Non lo vedo Ok Non muoce Aspetta Leo aspetta Leo in Tembo reggia Sono in tre Eh Le ho detto io Sono dentro Io sono di te C'è uno C'è uno dietro di te Daccio C'è uno dietro di Leo Uno qua davanti Guarda Dammi Non lo vedo Non lo vedo Forse è la mia Butta la sacca a piastre Butta la sacca a piastre Eh buttala Buttala Leo e tu sei senza piastre Porca zio Veloce No è munizioni queste Porca vai Vabbè ricompriamo il shock Oh c'è uno davanti Morto Metti delle piastre C'era solo una piastra Sto barbone Ce la fai arrivando Io c'ho No E là ci sono piastre La terra ci sono piastre Eh no E' pericoloso Aspettate un attimo Aspettate che si muove la safe Io c'ho potere d'arresto Sul pompa Ok Il silenzio Sembra di sentire pass Prodeon Eh Eri tu Mi muovo di qua No Fala chiude Fala chiude Dander non è più coraggio No Toto Grazie Dai prendete le piastre Come cazzo le prendo le piastre Non le prendo Ci muovi dai E' un rischio troppo Troppo elevato Dovono essere in queste case qui Leo Raga raga Torniamo indietro Dopo che si richiude Di noi Oh ci sparava sopra Bombardamento Via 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 Dai si chiude da noi Tra te la Oh dietro Mi animo io No ha massiccato la granata Dove cazzo sono Ah qua l'ho visto Oh porco dio è qua Bravi bravi Ho un altro Un altro arrivo Arrivo un altro Da me da me Eh raga Sander è qui Bravo Eh ne è un altro C'è ne è un altro Un altro Qui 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 Aspetta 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 Un giro dall'altro Una è terra Una è terra raga Ok Un è morto Bravo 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 Con il potere d'arresto Quello non è morto Madonna bravi raga Ah ero senza corazza per questo Ero senza corazza Ero senza corazza Vediamo che ti dicono Migağı Sera Skuno Si Si Il Si Si Ou Si Si I